L'amore non è un dovere. Non è fare sempre la cosa giusta. L'amore a volte è fare una pazzia. E tu proprio non ne sei capace. Aspetta, prego, perdiamo. Adesso non lo so. È un pollo di niente. Non ci riesce. E qui? Non esiste più. Togli la tua vita e vai al maggiore. Forse è meglio per te. E' questo che vuoi. Ma chi sei? Chi sei? Tu non devi farlo fare. Chi sei? Da dovevi per contanare? Se mi decidi di un uomo, mi hanno imparato. Da quando Patrizia si è andata, pensavo... ...che io non avrei più potuto amare nessuno da vicino. Ma poi è arrivata lì. Suo figlio ha mandato la forza per tornare ad amare. E non c'è più, non c'è più. No, non c'è più. E non c'è più. Ma poi è arrivata l'amare. E non c'è più. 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 E non c'è più.